Un nuovo servizio che va a favore di tutta la nostra comunità. Da oggi è disponibile anche l'acquisto di acqua naturale leggermente frizzante presso la nostra casetta dell'acqua appena inaugurata. Faccio subito un ringraziamento ad Alto Trevigiano Servizi SPA, di cui insieme ad altri 50 comuni noi come territorio di Revine Lago facciamo parte, società sempre attenta anche ad esaudire, ove possibile, le richieste di noi amministratori. E faccio anche presente che la casetta non è costata nulla al comune di Revine Lago se non la predisposizione dei sottoservizi, ma è un costo che si tiene in carico la società ATS, che a breve, tra l'altro entro giugno, se non ricordo male, diventerà anche società benefit, quindi vedrà questa trasformazione da SPA a società benefit, nel rispetto sempre più pieno di quelle che sono le direttive europee. Ci tenevamo particolarmente a inaugurarla con i nostri alunni, i nostri bambini della scuola primaria Giuseppe Mazzini di Santa Maria, che sono venute qui con tutte e 5 le classi, accompagnati dalle loro insegnanti e anche dal nostro dirigente scolastico, la dottoressa Giannini, che ha presenziato e che ringrazio. Quindi diciamo, oggi non c'è solo un servizio in più, un piccolo servizio in più, ma sicuramente utile a favore della cittadinanza, ma centriamo anche un duplice obiettivo, che è quello innanzitutto in favore dell'ambiente, perché utilizzando queste casette si va a diminuire l'utilizzo di plastica e è una cosa molto importante. D'altro canto c'è anche qualche risparmio economico, perché si stima che una famiglia normale composta da un nucleo di 3-4 persone tra i 120 e i 160 euro all'anno di acqua acquistata al supermercato li va a spendere. Qui abbiamo un costo che è veramente irrisorio, parliamo di 5 centesimi litro, quindi duplice aspetto, sia a favore dell'ambiente, sicuramente il più importante, ma anche economico. E questo duplice aspetto lo vediamo anche, lo abbiamo visto poc'anzi durante l'inaugurazione, con i bambini delle scuole. Perché oltre ad avergli regalato un'ora diversa dal solito, abbiamo qui anche il Consiglio Comunale dei Ragazzi delle Medie di Tarso, che appunto condividiamo con il Comune di Tarso grazie all'operativa di comunità, alla cooperativa sociale Itaca, che approfitto per ringraziare. Abbiamo dato anche un messaggio, quindi una sorta di educazione civica. Quindi io ringrazio tutti i presenti, l'Istituto Comprensivo di Foligno e Tarso, la nostra scuola, i nostri ragazzi con le rispettivi insegnanti, tutti i cittadini presenti oggi, la mia squadra, il collega sindaco di Tarso che nonostante i numerosi impegni è qui presente, l'onorevole Gianangelo Boff, ma soprattutto ringrazio anche ATS per averci permesso di realizzare questo piccolo servizio in più attivo da questa mattina.